Ciao Alex! Ciao Alex! Ciao Alex! Ciao Alex! Ciao Alex! Amico, stiamo tutto qui pendente di te. Ho spero che ci saranno meglio in breve. Adesso sarà un momento un po' difficile, però ti auguro un grandissimo in bocca al lupo. Mi raccomando, non mollare. I hope that everything is fine and you know, you are a strong guy. Mi dispiace molto per quello che è successo. Sappiamo benissimo che sono cose che possono succedere ai piloti. Vogliamo sapere della bella notizia che stai con noi presto qui nel circuito. I know that it's probably your favorite track. It's a real pity that you don't stay here. We're all behind you 100%, hoping that you get better soon. Torna presto che ci manchi in griglia. Hurry up, because we got some dirt tracking to do together. Ti mando tutta la forza del mondo. Good luck and speedy recovery. We're all waiting for you to come back as soon as possible. Prenditi presto, te aspettiamo in pista. See you very soon in MotoGP. Ti vogliamo rivedere il TEL a presto. E ti aspettiamo tutti al più presto possibile per girare insieme in pista. Ciao, molta forza, keep pushing, full gas.